E qual è il tuo rapporto invece con la natura? Ho qua i miei uccellini che mi fanno compagnia. Ho quattro rondoni e tutti gli anni vengono qua. E stanno qua tutta l'estate. E una volta... Eh no ma adesso mi fai piangere però. Quando partono che vanno giù mi hanno salutato. Mi sono girato in giro cinque volte. E che è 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 che è. E sono partito. Mi hanno salutato.